E se libera! Oh! Tutta la sua mano! E' stardo! Il Renato è insieme! E' un deficente! Gostardo! Che mia! Funzione! Non lo fai entrare! Non lo fai entrare! Non lo fai entrare! Bravissimo! Dai, sta bella! È giusto! Forza, qua testa, lì! Tagliava Luca! Bravo! Mettene così! Passato! Cioè, prima fischiata... Non lo scontri! Bello male! Vero male! Vero male! Porca... Vincia! Occhio a centro, occhio a centro avanti Dai, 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 che sei capace Grazie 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 Bravo, bravo Guarda a centro, guarda a centro EPA ли ochro Se nascenden Grazie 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 a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!